Bella Wagyu, bentornati sul mio canale, siamo qui oggi per fare la reaction a Empoli-Napoli. Partita non da sottovalutare perché comunque per rimanere lì in vetta bisogna vincere. L'Empoli è un avversario tosto, non dobbiamo pensare al Milan, alla Juve, noi dobbiamo pensare solo a noi stessi e vincere questa partita. Quindi speriamo di vincere, noi ci vediamo con il match. Mamma mia, prima occasione pericolosa per il Napoli, non stiamo giocando proprio, ci dobbiamo assolutamente svegliare. Quella stava facendo autogol, grande Caprile, grande Caprile. Un'altra occasione che ci salva Caprile, dobbiamo stare più attenti, molto più attenti. Ragazzi, è finito il primo tempo, un Napoli veramente pessimo, ci stiamo solo difendendo, non stiamo azzeccando niente. L'Empoli meritava pure di stare un gol sopra, per fortuna che siamo ancora 0-0 e ci dobbiamo svegliare. Speriamo che Conte risveglia un po' a tutti quanti nello spogliatoio. Dai, mamma mia, la dovità. Simeone! Mannaggia! Oh! Rigore! Calcio di rigore! Grande Giovanni, questo è di merito di Di Lorenzo. Merito di Di Lorenzo, rigore. Tira a Kvara perché è uscito Lukaku. Ti prego, Kvara, ti prego. Prego. Sì! Sì! Grande Kvara, grande! Grande rigore. Gilmour! Dai, ci siamo un po' svegliati, dai. Col tiro di McTominay, quello di Gilmour. Dai, vai giù. Sì! È finita! Allora ragazzi, è finito il match. Un Napoli, sincero, non mi è piaciuto proprio. Forse sarà stata la sosta nazionali, ma spero che sia questo. Dobbiamo cambiare qualcosa perché non si può vincere sempre con un pizzico di fortuna, perché la fortuna non ce l'abbiamo sempre. Quindi, però io sono contento per la vittoria, accetto questo 1-0. E quindi ragazzi, noi ci vediamo alla prossima reaction. Lasciate un bel mi piace, un bel commento, iscrivetevi al canale, ci vediamo al prossimo video. Bella ragazzi.